70, residente a Milano in via Montepelice, numero 6. Si è aperto con la proiezione dell'ultimo successo dei fratelli Taviani, l'Otranto Film Found Festival. Cesare deve morire, presentato al pubblico da Fabio Cavalli, regista genovese coproduttore, riempie largo Porta Alfonsina con quella sua rappresentazione del Giulio Cesare di Shakespeare all'interno del carcere romano di Rebibbia, quella che ha conquistato l'Orso d'Oro all'ultimo festival di Berlino. Un incipit che segna lo spessore della quarta edizione di OFF, il festival organizzato dall'amministrazione comunale in collaborazione con la Fondazione Apulia Film Commission e che continuerà fino all'8 settembre. Tre serate di film, incontri e altri appuntamenti con registi, attori e critici cinematografici per raccontare lo strettissimo rapporto tra cinema e territorio. Temevamo di replicare un ennesimo dei tanti festival che comunque sono presenti e non volevamo certo questo risultato, per cui abbiamo puntato soprattutto su un cinema particolare, il cinema che si lega ai territori, alla promozione anche di luoghi e ne parla. È tra l'ingresso alla Città Vecchia e il Castello Aragonese che si snodano workshop e lezioni di cinema ed è lì che verrà consegnato il premio Cinema e Territori. Il primo regista Gianni Amelio per il film Il Primo Uomo, nato da una coproduzione italo-franco-algerina che ha saputo mescolare l'autobiografico incompiuto romanzo di Camus ai ricordi di se stesso bambino. Film intimo e poetico, intreccio di piccole storie e tante persone. L'altro premio Cinema e Territori spetterà invece a Fabrizio Gifuni, protagonista del film romanzo Di una strage di Marco Tullio Giordana, pellicola in cui Gifuni veste i panni di Aldo Moro. Ma Otranto non dimentica se stessa e la sua storia ed è per questo che li sbarcherà anche Appunti dall'approdo delle anime migranti, il documentario di Simone Salvemini sul relitto della motovedetta albanese Kater Rades, oggi opera L'umanità in cammino, realizzata proprio nella città idruntina dall'artista greco Kostas Varotsos.